Dua Lipa! Trionfo anche per Lady Gaga e Bradley Cooper, la cui Shallow, tratta dal film Star is Born, si aggiudica due riconoscimenti. Ovazione del pubblico poi quando Alicia Keys, presentatrice della Kermess, arriva sul palco con Jennifer Lopez e Michelle Obama che trasmette un messaggio sulla musica e le potenzialità delle donne. Dolly Parton insegnita del riconoscimento Person of the Year da spettacolo con la sua 9 to 5 in compagnia di Miley Cyrus, Pink e Katy Perry. Vince anche Ariana Grande che porta a casa il pop vocal album per Sweetener, nonostante l'aperta polemica con la direzione artistica a causa della quale non partecipa all'evento. Premio alla carriera infine anche per l'Evergreen Diana Ross nella circostanza Signora in Rosso. Happy Birthday to me!